Eo, cosa ti ha detto? Distruggere il mondo Non si può scongiurare La fine è stata solo ritardata Colpevoli, innocenti Nessuno di noi si salverà Tutto ciò che pensiamo di conoscere Terminerà di esistere La nostra gente I nostri eserciti Tutto svanirà Non ci saranno eroi o idoli E' bene che tutti voi lo capiate Questo è il ciclo del tempo Dobbiamo accettarlo Mi era triste sapere che dopo tutto questo tempo Non hai imparato nulla Che cosa vuoi? Le creature di questo mondo Hanno tante piccole verità Ma La grande verità Quella che conta Sono in pochi riusciamo ad ottenerla Io Sono uno di questi Quando inizierà Sarete disperati E immorti Sarete disperati Ehi Ehi Spettila Non farlo di velo Inizia Sarete disperati Sarete disperati V V V Has come to Sarete disperati Sarete disperati Sarete disperati